È una tragedia silenziosa quella che ha colpito la comunità di Paviole di Canaro, al confine tra la provincia di Rovigo e il Ferrarese. La scorsa notte un'intera famiglia è stata trovata senza vita nella propria casa. Secondo le prime ricostruzioni, a causare i decessi sarebbero state le esalazioni di monossido di carbonio. Le vittime sono un uomo di 52 anni, la moglie di 47 e la loro figlia di 28. Vivevano da più di 20 anni in Polesine, dopo essersi trasferiti dalla Moldavia. A scoprire il dramma, in via Cesare Battisti, sono stati i soccorritori allertati da alcuni vicini che non avevano loro notizie dal lunedì. Quando i vigili del fuoco e i carabinieri sono entrati nell'abitazione, per i tre non c'era ormai più nulla da fare, morto anche il gatto di casa. I corpi sono stati trovati nei letti, senza segni di violenza. Tutto fa pensare a un'intossicazione accidentale. Le indagini, affidate ai carabinieri, puntano ora a chiarire le cause esatte e il movente del decesso, che potrebbe risalire a 2 giorni prima del ritrovamento.